La motivazione che mi ha indotto ad accettare questo convegno, questa conferenza su una tematica di grande attualità, qual è quella degli stereotipi di genere, per abbattere proprio queste differenze di genere e di grande profilo educativo e formativo per i ragazzi. Ho percepito proprio un grande coinvolgimento, significa che grazie al merito del relatore, il professore Balestri, che ha saputo catturare l'attenzione e l'emozione dei ragazzi, e mi auguro che questi incontri possono essere forieri di spunti di riflessione per i ragazzi, argomentazioni da portare avanti nelle proprie classi, perché il cavallo di battaglia delle scuole oggi più di prima è la legalità. Perché la scuola è legalità, la scuola è il luogo dove i ragazzi convivono la maggior parte delle loro giornate, la scuola è il luogo dove i ragazzi si confrontano con i loro coetanei, dove affrontano i loro piccoli grandi problemi quotidiani. È ovvio che la scuola dell'autonomia è una scuola aperta al territorio, è ovvio che la scuola deve puntare sul profitto innanzitutto, e all'interno delle classi i professori devono acquisire ai ragazzi le competenze disciplinari trasversali, ma è anche vero che è importante l'acquisizione di competenze di cittadinanza e competenze anche di altro tipo, trasversali, attraverso questi incontri che vanno ad implementare l'offerta formativa dell'istituzione scolastica.